ho accorto il piccolo ora ah salve ultimo alto eh accorsi lì ultimo alto eeeh il primo il posto alto il posto alto guarda guarda la lambo è della polizia la bucetta è della polizia eeeh ma nooo ha fatto volare ma questo è solo non lo so la nuova non lo so non lo so che cosa vuole io non lo so non lo so ma no non lo so non lo so Sì. Che cazzo! Che cazzo! musica WTF cuz musica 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 Sì, vuole che è forte per l'unico Ovvio Secondo te perché sono stato fermo? Quello con la Bugatti però mi romperà davvero il cazzo Che cazzo male, allevati dal cazzo di Pile Pardo La foto non è più dalla polizia ma poi f***i lei adesso non Allora Si subito Si subito ripigliati il bruno che si lamenta non è che ci fate le cose e poi scappare tra 20 secondi sono giù il primo piccolo è sbagliato il primo piccolo è un piccolo un po' un po' che vuoi ci si sguida da mie e l'aureo che viene in vera un po' un po' è questo mi capisco di auto quando fai capiscito di miei coli un po' un po' un po' un po' I love my mind I feel love For the first time And I know that it's true I can tell by the look in your eyes Puta madre Oh my God Can you finally do that? Wow Because we can do that Because my feet Don't let them I'll do it Well I can't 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 Oh, she's I can't I can't I can't I can't I can't I can't No, no, no. Non ancora. E' un'altra cosa I won't get you out of my mind, I feel love for the first time and I know that it's true, I can tell by the look in your eyes Gioci, bro! Ma fai provare, vediamo se questo insieme avrebbe la tazza, quel media tazza Eh, però, sono troppo lenti, fai... Cosa? Cosa? Ma, ma hanno ammazzato! Sì?